Daniel si impiede Tutti sulle camionette Andiamo a fermare quel treno Andiamo, andiamo Tieniti forte Cazzo, attento Non uscire di strada Attento agli alberi Reggiti Lo vedi? Eccolo, accelera Sinistra, così lo perdiamo Ci provo Ci sfugge Curva a destra Lo stiamo perdendo Sotto il monte Cazzo, ci si muove addosso Attenzione Ho il morto a stomaco Dovevo guidare io Ti accontento subito Prendi il monte Spara Spara Grazie a tutti.